Punti invisibili, rincorsi dai cani, stanche parabole di vecchi gabbiani E io che rimango qui sola a cercare un caffè Il mare d'inverno è un concetto che pensiero non consiglio tra E' poco moderno, è qualcosa che nessuno mai desiderà Alberghi chiusi, manifesti già spiati in trenti pubblicità Macchine e tracce, solchi su strade, dove la pioggia l'estate non cade E io che non riesco nemmeno a parlare con me Mare, mare, qui non viene mai nessuno a trascinarmi via Mare, mare, qui non viene mai nessuno a farci compagnia Mare, mare, non ti posso guardare così perché Questo vento agita anche me E che siamo portati un po' a pensare alla banca come una cosa negativa Invece ci sono banche che Porca paletta No, no, noi abbiamo questa idea sbagliata di banca Immagino quando entri che suona, no? Perché quando esci dalla banca che ti suona perché si è portato via qualcosa E tu dici, no, no, solo i vuoti perché il vuoto a rendere No, bella idea Dario, che farai questo weekend? Questo weekend faccio una cosa bellissima Che in realtà io ne faccio tante durante l'anno di cose bellissime Bravo Ma questa è particolare perché il nano mi fa cinque anni E quindi mi sa che gli regalo una bella bottiglia Di Franciacorta Franciacorta, bravo per festeggiarlo Che però lui purtroppo non può berlo perché è piccolino E quindi le compro una bella Di sacrifici che ogni padre, modello fa Io invece ho un pranzo sabato, una cena sabato e domenica sono morto Un pranzo sabato e una domenica sabato? Sì, ci abbiamo pranzo e una cena, una cena a casa Domenica, domenica è stato tutto il tempo a letto No, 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 mai a letto Si fa tutto quel che si può, dai Io ringrazierei Max Morgan Lecchino che non sei altro L'avrei detto per ultimo E ci guarda male Radio Roma Futura Ora e sempre Ringraziamo tutti i nostri ospiti che sono stati così carini Porca paletta, non ce ne capita mai uno antipatico che possiamo parlargli dietro No E non c'è verso Ringraziamo Claudia per la playlist Grazie Claudia, sempre Ringraziamo Dario Il sindaco di Roma che a breve tapperà tutti i buchi Grazie Luca per ringraziarmi Io ringrazio te che ti ringrazio Sindaco Io ci conto Pensaci tu Andiamo nelle tue ore a piove Pensa se viene a gelare Secondo me Aspetta che smetta di piovere E quindi non tapperemo mai le buche Perché non smette più Viene fuori Ci inonda Va bene Io direi che la puntata 14 Finisce Qui Grazie a tutti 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 Grazie a tutti